... come pazzi a perdere la voce, ci hanno fatto innamorare perdutamente di questo sport e fatto credere nei sogni, due bandiere, due leggende, due numeri dieci, due numeri dieci ... e ragazzi siete pronti da togliere i nostri numeri dieci? ... ha incannato lo spirito io che come nessun altro mai, ha fatto battere per anni in cuore dei migliori di così bianconeri ma anche azzurri, perché in quella corsa contro la Germania ti sarei sempre eternamente gravi, però i dieci più bianconeri che c'è ... Alex Berthiano! ... un capitano, c'è solo un capitano un capitano, c'è solo un capitano ... un capitano, c'è solo un capitano ... un capitano, c'è solo un capitano ... un capitano, c'è solo un capitano che amo Pillo di Roma, è vero malissimo